È uno degli eventi musicali del momento. 12 note e il tour che sta rimbalzando in giro per l'Italia, le note della musica senza tempo di uno dei mostri sacri della canzone tricolore come Claudio Baglioni. Una tournée che ha anche una componente pesarese, quella delle acconciature dell'hairstylist Lorenzo Bernardini. Mi vedo impegnato in prima linea perché in pratica sto seguendo questo tour di Claudio Baglioni, perlomeno tutte le date qui in zona, dai, nella parte centrale, diciamo, del centro Italia. Quindi ho già fatto una decina di date, adesso in programma c'è anche quella, diciamo quella clou che farà giù alle Terme di Caracalla a Roma, e dove sarà un evento che oltre, perché le date che sta facendo adesso sono sui teatri ed è lui da solo. E tiene proprio tutti questi concerti di 2 ore, 2 ore e mezza, dove è completamente solo sul palco e fa tutto lui, suona, canta, presenta, si autogestisce il tutto. Mentre invece la Terme di Caracalla farà proprio uno show di quelli con più di 100 persone a fianco nel suo staff, e quindi farà una cosa un po' grandiosa. Quella fra Baglioni e Bernardini è anche diventata una partnership stilistica consolidata negli anni. Ormai sono con lui, sono ormai 5 anni più o meno che tutte le varie date che fa nella zona qui mi contatta sempre, quindi ormai siamo che è nato, dai, una buona partnership per quanto riguarda, diciamo, questo connubio di musica sua e capelli miei. Da Baglioni al Festival di Sanremo, Lorenzo Bernardini lo scorso febbraio è stato per la sesta volta anche al lavoro nei retroscena dell'Ariston per le acconciature dei cantanti in gara. Diciamo con le personalità, diciamo, del mondo della musica, collaboro con diversi, diciamo, con diversi cantanti, ma però non adesso, non per spezzare una lancia a favore di Baglioni, ma sicuramente lui è uno degli storici della musica italiana, anche perché ti posso garantire che i suoi concerti, se fa per dire 50 canzoni, uno le canticchia tutte e 50, quindi è conosciuto, ha un, diciamo, un repertorio ampio, ma molto molto conosciuto.